I nomi che tu schi, amm... I nomi che tu schi, amm... Preghiamo per tutta la gente del Settepelle Preghiamo per tutti i cieli che hanno sbagliato già quattro volte Preghiamo per la spiaggia Che devo iniziare i lavori e ancora devo non iniziare Preghiamo per la gente e per tutti gli angeletti che ci stanno facendo l'applauso Bene, fratelli, siete qui nella casa del monastero per superare la prova La prova della tentazione Solo superando la prova della tentazione potete accedere al mio monastero Iniziamo da te Frate nano Sei pronto per superare la prova della tentazione? Facciamo entrare la prima tentatrice! Grazie a tutti! L'hai sentito, Paccaro? Bravo, fratello! Sei riuscito a superare la prova della tentazione? Non sei riuscito a superare la tentazione? Non sei riuscito a superare la prima tentazione? Grazie a tutti Grazie a tutti Vai via! Via da questo mesele! Vai via! Veniamo a te Frate uomo nero Sempre Per superare la prova Della carne Facciamo entrare Non una Non due Ma ben tre Tentatrici! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Frate uomo nero Dimmi che ci sei riuscito Lo sapevo Solo su di te posso contare Solo su di te posso contare Solo su di te Sto mal the карzio Grazie a tutti Grazie a tutti.